Amici bellini, video leggerissimo, più mistico, perché se continuiamo a parlare di nomi ne facciamo uno al giorno. Adesso è tornato Zidane, che nella tier list iniziale mia era la madre del creatore, ovviamente, ma noi non possiamo parlare di Galtier se non ci danno delle notizie più approfondite. Quindi maglie, quindi grafiche, quindi opinioni. Cominciamo. Allora, questo è, O Imperatore, benvenuto, mi genufletto, benvenuto sul canale, benvenuti a tutti i nuovi iscritti, iscrivetevi al canale per contenuti leggeri o anche più approfondimenti nello specifico e lasciate un like perché questo tipo di video delle tier list è un contenuto secondo me divertente, leggero, ognuno dovrà dire la propria nei commenti. Però mi porta via tanto tempo per fare le grafiche, per fare i movimenti, l'editing, quindi lasciatemi un like di cortesia per questo tipo di contenuti. Allora, visto che molte squadre hanno già presentato la maglia dell'anno prossimo creando l'hype, no? Un grande hype, aspettiamo con un'ansia assoluta la maglia del Napoli, sarebbe anche assurdo dire teniamo la maglia e non teniamo l'allenatore, quindi capisco che adesso abbiamo delle priorità. Alle maglie poi ci deve pensare Valentina e va bene così. Però intanto se voi scrivete maglie 2023-2024 ne trovate qualcuna. Quindi presentiamo prima di tutto la tier list. È presto detto, ovviamente al numero 1 è Shut Up and Take My Money, cioè è troppo bella, non parliamone nemmeno, prendi i miei soldi, me la compro subito. La seconda è semplicemente bella, è bella, la bella e la bestia. La terza insomma è ok, l'idea di ok, voi se pensate in italiano quando dice come va tutto ok, va bene, in inglese è leggermente diverso, quando dici com'era il film, was ok, significa più sul mediocre, va bene, cioè, come era il cibo, era ok. Non sono contentissimi quando dici ok in America, e questa è un'altra cosa che secondo me va tenuta presente quando si fanno le traduzioni. Al quarto posto no, cioè proprio non mi piace così. E poi all'ultimo posto ora basta, c'è un limite a tutto, perché ci sono delle maglie che onestamente sono difficili da accettare. Allora, cominciamo con la maglia del Real Madrid che è stata presentata ufficialmente. Poi alcuni di questi sono ancora rumors, ragazzi, alcuni di questi sono ancora non ufficiali. Per esempio la maglia del Napoli che andremo a vedere Headlines lascia insomma dei leak, ci dobbiamo fidare. Però questa maglia del Real Madrid secondo me è assolutamente bellissima. È coerente come colori, si ritorna al blu, i dettagli in blu, io apprezzo tantissimo quando lo sponsor si adatta poi ai colori e quindi non si va a stravolgere niente. L'Adidas insomma rispetta il blu, Adidas in blu, Emirates Fly Better in blu, e poi ci sono questi richiamini in blu e il dorato, molto molto elegante. L'unica cosa che non mi piace è questa patch. Se vedo questa patch, credo sia una patch dei vittoriosi della Champions League, insomma della FIFA Vittoria Champions League coi vari anni. La patch là non mi piace, ma se la vediamo normale, secondo me questa è una maglia che va. Shut Up and Take My Money è bellissima, è troppo bella e quindi la apprezziamo così. Seconda maglia che prendiamo in considerazione è quella del Manchester United. Poi ci sono alcune maglie che presentano anche la seconda e la terza. Questa prima del Manchester United mi piace il colore rosso scuro, mi piace che lo sponsor sia in bianco e quindi venga richiamato poi dall'Adidas in bianco, che verrà poi richiamato anche dai numeri di maglia e dai nomi dei giocatori. Secondo me questa è una bella maglia, non mi fa gridare al Shut Up and Take My Money, ma sicuramente è una, anche perché poi c'è il dorato del logo
del Manchester United, quindi i colori principali sono tre. Bella, direi bella. Quella che poi invece diventa la prima del proprio, c'è un limite a tutto, è questa terza maglia o seconda e terza maglia. La seconda maglia che ci fanno vedere qua, la trasferta, questo verdino scuro con queste righe bianche che veramente no, qua tiro la linea e dico c'è un limite a tutto e non va bene. La terza, quella la bianca, è molto semplice, ce la facciamo anche piacere, ma devo mettere questa qui verde c'è un limite a tutto, proprio non ci piace. Passando poi al Porto, non è ancora ufficiale, ci fa sapere, ma il kit dei portoghesi dovrebbero celebrare i 130 anni del club, quindi classiche strisce bianche e blu nella versione casalinga. Io qua vi dico che la maglia è, insomma, per me no, prima di tutto non amo tantissimo le maglie a strisce in generale, anche perché è difficile farle belle le maglie a strisce, non è una cosa che pagliaccio sei contro, no, è proprio difficile. Come vedete qua, per fare poi i vari colori ci mettono questo bordino su una manica in bianco, su quell'altro non c'è, e poi il logo dello sponsor c'ha altri colori e finisce un po' a metà, un po' su, devi farci per forza il bordino, insomma non mi fa impazzire. E il retro secondo me è ancora peggio, perché questa idea dello sponsor sopra che poi fa finire i nomi dei giocatori sotto, veramente non ci siamo. Non è bruttissima, ma per me è no, cara Mara Maionchi, come diceva Mara Maionchi, per me è no. Qua invece, per quanto riguarda l'Arsenal, bella proprio. C'è anche, parlando dello spirito, il club l'ha presentata parlando dello spirito degli invincibili e facendo notare l'evidente richiamo alla divisa indossata dai Gunners nella stagione 2003-2004. Era il cosiddetto Arsenal degli invincibili. Questa è bellissima, insomma, il bianco e il dorato si sposano bene, classica, il rosso e il bianco dell'Arsenal. E poi ci sono anche dei dettagli importanti, c'è questo dettaglio delle vittorie, tutte vittorie al massimo dei pareggi, strepitoso dettaglio nella nuova divisa e la stampa all'interno della striscia laterale bianca con i risultati delle partite degli Invincibles 2003-2004, tutte vittorie e pareggi. Bella. Poi malissimo, se andiamo a vedere l'Arsenal della trasferta, se lì rispettano la tradizione e vanno sul sicuro, qua cercano di andare proprio nella follia. Non mi fa impazzire questa maglia, nonostante queste sono maglie che poi magari spaccano al botteghino. Mi piace che almeno siano solo tre i colori, giallo, nero, azzurro, sono tre e quindi va bene, però è molto la metto nel no, la terza maglia già meglio, con l'idea anche del logo dell'Arsenale che è interessante, e questa è una bella maglia sicuramente. Passiamo all'Atletico Madrid. Dopo l'esperimento delle righe ondulate di questa stagione si torna alla tradizione con sottili strisce bianco-rosse. Ragazzi, questa è una maglia molto semplice che va bene, e se la guardi sotto questo punto di vista, addosso a un manichino bello muscoloso, non è male. Non mi fa impazzire questa divisione tra quella che è il petto, e si crea questa strana movimento dove le righe si interrompono per poi dare spazio alle spalle col colore a tinto unito. Ecco perché la maglia a strisce è difficile da far bene e da farmela piacere. Anche il logo Nike, che va un po' sul bianco e un po' sul rosso, non mi fa impazzire, quindi per me questa è ok. Questa è una maglia ok, che sicuramente piacerà ai tifosi dell'Atletico Madrid, può piacere meno a chi è tifoso neutrale. Poi passiamo all'Ajax. Secondo me questa maglia è bellissima. Prima di tutto è una maglia, è uno stile unico. Tu pensi subito all'Ajax quando vedi questo tipo di maglia con una fascia bella larga al centro e il bianco intorno, i colori classici, e questo c'è anche un disegno classico, ma la novità potrebbe essere rappresentata dal logo spostato in posizione centrale, mica male, il logo dell'Adidas con il logo dell'Ajax al centro. Bella, questa è per me Shut Up and Take My Money, questa è bellissima. Non mi fa impazzire questo logo, ma almeno è bianco e quindi è coerente e ci piace, a me piace molto. Bella anche la trasferta.
devo dire la verità, anche se vedi il bianco poi resta bianco, però qua vanno col blu e mica male, mica male. Bayern di Monaco fanno una mini rivoluzione, perché la prima maglia avrà prevalenza di bianco e non prevalenza di rosso, e in questo caso la maglia è molto semplice, può andare bene, sicuramente non dà fastidio. Certo, non pensi subito al Bayern di Monaco, anche qui l'idea che ci deve essere scritta il nome della squadra sopra non mi fa impazzire, non vedo il perché. Maglia molto semplice, il logo della T-Mobile è molto molto grosso, si vedono tutte quelle stelline che sono importanti per loro. Per me questa è una maglia ok, non vado oltre questa, semplice, la semplicità piace, però un po' troppo forse semplice, un po' troppo semplice. Aiuto, in Lipsia versione non confermata, magari la cambiano, però attraverso un video postato sui social Lipsia ha dato qualche anticipazione sulla prima maglia della prossima stagione, nessuna immagine ufficiale, ha ipotizzato un'anteprima. Ciò che è certo è che la maglia manterrà sempre una base bianca con il rosso a fare da contorno, come è sempre avvenuto negli ultimi anni. Da quanto sembra la maglia potrebbe dare un effetto che può essere definito psichedelico, tutte queste strisce irregolari che si incontrano, onestamente male. Questa è una maglia secondo me brutta, c'è un limite a tutto, e si perdono anche i loghi della Nike, si perde anche il logo della Red Bull. Onestamente direi proprio di no, Maglia del Barcellona di quest'anno, ritorno all'antico dopo la rivoluzione, con le bande blaugrana più larghe, il blu a dominare sul collo, il rosso sulle maniche e gli inserti bianchi degli sponsor sia su parte anteriore che su parte posteriore della divisa, immancabile la bandiera catalana dietro al collo. È una bella maglia questa, ecco che le strisce qua aiutano, mi sembra equilibrato come si sposi poi la situazione delle spalle, con un po' di blu e un po' di rosso, invece di fare un colore unico che poi rende le strisce troppo separate dalla maglia. Non è malissimo, non è bellissima, la scritta Spotify è bella grossa, questo però ci deve far riflettere su un logo, e poi la scritta del logo pensiamo noi a MSC Crociere, logo in bianco, però poi il logo del Barcellona è in dorato. Per me è in dorato e fritto. Questa è una maglia ok, è ok, non mi sbilancio. Ecco, se però guardiamo la maglia da trasferta, questa è un'altra ipotesi probabile al 75%, è sfizioso che ci sia il rosso da una parte e il blu dall'altra come colori sociali su una maglia bianca, però vado in difficoltà quando vedo che il blu diventa così predominante con il logo dello sponsor, perché poi c'hai il blu della manica, poi c'hai lo sponsor, poi c'hai la Nike, e di là questo rosso è un po' isolato, che sembra quasi va a finire che diventa simil fascia da capitano. È bella l'idea, però secondo me non è stata realizzata benissimo. Al massimo, già se ci metti il rosso sull'altra manica più vicino al logo gigante del blu, secondo me era un po' più accettabile. Insomma. Poi passando al Borussia Dortmund, io qua la divisa casalinga scelta dai tifosi dopo un concorso, questa è quella che ha votato la maggioranza dei sostenitori del Dortmund, l'annuncio del vincitore è stato dato dal club. Ok, capisco tutto, capisco che la maglia è un omaggio al Signal Iduna Park, lo stadio del Borussia. L'esterno dell'impianto è riprodotto in modo stilizzato a rimarcare il legame tra il club e la sua casa, però tutto questo logo stilizzato, poi gli ci stampi un quadrato al centro che deve essere il logo, il bianco, il giallo, il nero. Onestamente questo logo stilizzato non mi fa impazzire. L'hanno scelta i tifosi, a loro piacerà, però qualcuno diceva anche che questa cosa sembra il Titanic che affonda. Direi che c'è un limite a tutto. Questa maglia va nel limite. Non mi piace proprio. E di solito le maglie del Borussia sono belle, semplici. No. Mentre questa maglia del Chelsea, poi vedremo quale sarà lo sponsor al centro, però vista così, caspita che bellezza. Molto mi piace il colore, mi piace la tinta del blu, dei blues, mi piacciono i richiami dorati che vengono poi richiamati anche sulle maniche, con un po' di bianco che richiama quello che continuerà sotto alla manica.
semplice, elegante, il dorato con il blu sta benissimo. Questa è una maglia che shut up and take my money, questa si compra, questa è bellissima. E passiamo a qualche maglia anche italiana, l'ha presentata la Fiorentina, design innovativo per la viola con una casacca ispirata al Giglio, simbolo del club di Firenze, e per celebrare la città, dettagli in bianco nelle maniche e nel colletto. No, e perdonatemi, ma sta venendo 45 minuti questo video. La seconda parte domani o tra qualche giorno dobbiamo fare, quindi Fiorentina, Galatasaray, Inter, Juve, Lione, Liverpool, City, Milan, Napoli, PSG, Roma, Tottenham. Dai, e perché sennò non si finisce più. Da New York, Valerio Fluido e tutto. Ma che stiamo scherzando? Ditemi la vostra preferita, dai. Sembra una parrucca, ma non è vero, perché vedi cambia. Ah, ma no, che meraviglia, io me li fai. Sono Saveri da soli. Dobbiamo arrivare a 20.000 iscritti, di cortesia, perché questo è l'anno. Avete lasciato i like. Niente più, dai, basta, sei cringe. Quante cose.